sono massero aumentano lo mettono tipo 1250 al massimo non di più andiamo però mettono tante cestine tanto più roba ma c'è cos'è che manca ancora come che metteranno prima e poi la ricompensa che io casa futuristica andiamo ok guarda sotto il gazebo ce n'è uno al benzinaio e uno alla casa sopra il benzinaio venite verso case vostre poi aspetta aspetta no poi con calma non sono luftabili eh quindi eh ma quello al benzinaio sta andando a casa sopra e andiamola a prendere no sono in due siete? sono in tre io ho anche il lanciapatate ho l'assalto e il pompa blu quindi vai cazzo con te devo luttare sotto guapo eccoli lì uno è fuori vai l'ho fatto 30 uno è sotto quanti erano? eh spagano da dietro 54 scar! scar! c'è certa vita! colpo singolo colore? viola change colore che face l'hai? blu lo vuoi il fortino portatile anche occhi motel? mi ha sparato chi farà? da dove? ah dal tetto! dove? l'ho visto c'è tutto qua davanti a me è ricco l'ho preso un po' con il lancio granate sono in due 140 di danno l'ho fatto quello che a sinistra uno è steso ecco l'altro ha uno sputo perchè l'ho fatto 140 di danno l'ho fatto due e ho fatto tutto lo stavo l'altro perché quella corsetta blanda vecchio? l'ho scherciato gli sbagli e stavo guardando su lei scala verso l'infinito a motel Saranno fatte se non continua Beh, devi andare anche lì dopo Ah no, sono ancora su Uno è giù Uno è giù In cima Beh ecco, falla a te, falla a te Bravo Uno steso Bravo Ma ce n'è un altro giù, eh Infatti Uno è vivo, lo sta tirando su Vai di lancia granate, metti di pressione Eh, non ci arriva Vai, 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 vai Si spaventa Porco Dio, ce l'ha anche lui Una qua vicino Una motel Eh sì Non è la forza Ecco No, no, ma neanche L'avete preso quello lì? No, no L'ho tolto il spacco però Uno si è lanciato col trampolino Arriva addosso Andiamo Sì, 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 adesso Sì, sì Sì, sì Aspetta, c'è un colpo nuovo Un altro col trampolino Steso, steso Eh, ce n'è un altro Eh, ce n'è ancora uno, sì Che ha pochissimo L'ho preso Qua c'è un cecchino Eh, ce l'abbiamo tutti Non va più costi Oh, dobbiamo trovarlo, sto stronzo Ok, le tratte Ciao qua Oh no, sei tu becco, va Falculo No, è sulla l'altra Eccolo Qua dentro Preso Dove va? Per voi Spompa nuovo Dai, cazzo Cosa Ma vado a me Eh, anche a me piace quello nuovo Cioè Voi ci avete lo scar Eh, anche te No Io ti ho lasciato il cecchino viola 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 Tu, hai preso quello futuristico No, ce l'abbè, ecco Ecco, allora facciamo il sasso carta forbice Boh, ho vinto io Enrico? Niente Eh, Becco tu fa Forbice? Carta Sì, però Scusa Enrico, eh Ma era fra me e te Becco non lo vuole quello Cioè Sì, non lo voglio quello Eh Non ho capito per cosa era il secondo 50 Appena fuori ha un architipo Visti Cecchino viola Desert Eagle Il traduttore è pesante Eh, ok Andiamo sul tetto qua Uno mi costruisce intorno Li vedi? Io no Ah, visti Sparo? No No, no, no C'è gente a sinistra anche Io ho visto tutti a sinistra Sono in due, eh Farare a quelli Sì, facciamo schifo Punta e basta Non è che Enrico, perché cazzo è sparato? Porca troia Non l'ho sparato io Ho sparato io Era fermo Eh, sono in tre Eh, sono in tre Ne vedo due Vieni qua da me Vieni qua da me Andate un po' a zig zag Oh, ci sono anche a destra Destra Sì, guarda quello lì Che salta Eh, guarda Oh, vieni qua da me Vieni qua da me Sì Fammi stare sicuro No Si stanno fightando Faccio un Novo rinforzo Siamo fuori safe Però siamo dalla parte con la lenta Guarda di là Una appena tramortita Dio Cazzo Eh, perché c'è quello Ce n'è uno anche a sinistra Che spara Tre C'è un altro Ce n'è ancora uno No, l'ho preso Doviamo pushare quello, bro Uso io Va che arriva Eh, andiamo in due Andiamo tutti, vaffanculo Va fuori dalla safe Con la gente Oh, li avete eliminati No, no, no Ce ne sono ancora due vivie Arrivo in due Uno steso Preso C'è l'altra gente Anche io ce l'ho Vado fuori Eh, c'è altra gente però Sì, eh, quelli di prima Vado fuori a prendere i medici Beh, io ho il falò Sparo un po' di puffi là? No, no, no No, no, no Ti ho messo Giulio Io non ho due Ok Mi sentite? Da dietro? C'è che c'è Da dove? No, no, no Ho sbagliato Da qui, da qui, da qui Dove sto guardando io? Dove andare Niente con me Eh, c'è quello qua, eh C'è quello qua, eh Ce n'abbiamo uno dietro A culo, tipo Ecco Sto sparando Da fortino Spare No Non può avermi già steso Tra colpi Mi tirate su veloci Se no lasciatemi qua Fermo Bende, hai? Sì Becco fu trisci Becco fu trisci Sto Ma quello anche se mi deve andare da lì però, eh Dobbiamo andare ancora un pelo in là Ok Ok, io sono in safe Ah, mi ha tolto 70 di scudo Mi ho fatto L'ho preso anche io un po' Oh, al codio, ce n'è un altro 35 C'è anche di due, eh O tre Boh, morti Hai fatto strage E li hai presi tutti e tre Ok, vimicano scudi o puttate varie Mi sembra un'ossi dell'assalto, per forza Eh, pure a me Sono in medici Slurve Che cazzo è? Nooo, chi accostruisce? Io sto morendo Tieni Fatto in medico Faccio così, faccio così, guardami Tra la slurve, tu sai per l'assalto, ok? Davanti a noi, che è sopperti Ah cazzo, tra la slurve E anche gli scudi Eh, sì Visti Sono qua davanti in tre Colpi... colpi dell'assalto Eh, Enrico li ha presi tutti qua adesso Enrico, buttami il giro Un po' Grazie Guarda lì qua davanti, che ci sono fortificati entrambe Dio cane, siamo sempre fuori safe, oh è allucinante Secondo me dobbiamo scendere Sì, vai vai vai, vola Non è che magari qualcuno ha preso il trampolino per il caso No Lì c'è uno scudo Scudo grande E qua c'è la cazza Dai che non fa cazzo, cazzo Dai un gioco Mi scudo Mi scudo Scudo Daci me Eh, Enrico To Raggi li avete tirati su voi? Sino a 10 qua Ok, lasciamo di giù Uh, non gli ho fatto tanto danno Abbiamo entritti e costruiamo Aspetta, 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 aspetta Becco, aspetta Non sparate se non ho colpo sicuro, eh Io ho uno lì di loro e l'ho preso Quindi sei curato Ma dobbiamo andare? 10 secondi Vai Dietro il camion, dietro il camion Dove sono gli altri? Adesso Andiamo Adesso sei dritti a noi Allora di qua Faccio un po' Questi qua Questi qua Sì ma io voglio andare qua E così abbiamo già un po' Mi stanno pushando Orco Dio mi sparano Da dritto a te Ah, ok Che cazzo sono gli altri figli di puttana? Sono lì, sono in due squadre da, eh Eh no, infatti Città nuova C'è spuglio, gli ho tolto 150 Oh qua ci stanno arrivando, eh Quali? Quelli davanti a noi Vai vai vai, bucali, bucali A uno gli ho tolto L'ho preso un po' Vai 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 Quello Preso ancora il 30 di scuro, gli ho tolto Tolto 28 Dio forco non c'ha più vita col figlio di puttana Ciao Vale Ricco quanto stai ancora? Non lo so Ok, ciao raga A dopo Steso uno Ecco, scuro lì E' quello che stava arrivando No, no, ce n'è uno qua anche, no? Oh, ecco Dietro l'albero deve stare sparando io L'ho dato un fortino di qua E se non ce lo può succare Dietro c'è la casa Valle Così io Colpi d'assalto? L'ho detto la casa Eh, li ho così finiti No, 100 Beh, se ne posso dare una cosa No, mi ha preso la casa, mi ha preso la casa Tu non riesci a venire giù? Eh no, siamo circondati No Ci sta lanciando un sacco di roba Ce l'ho fatto cadere Sta bruciandolo la casa Troppo di la scala sotto C'è poca vita, Becco Scappa No L'ho speso Eh, li ho fatti Saga gli altri, saga gli altri Eh, ne mancano tre No, guarda per quanto non ce la faccio Sono in due loro Sono in due gli altri Guarda tutto quello che hai Eh, ho due razzi Ecco, tutto quello che aveva Secondo me devi salire in qualche modo Ecco, eccolo è uno Eh, c'è spuglio Mi manca uno Sali? No, che ha messo la trappola magari È qua Sarà qua sopra Sì, ma si deve muovere Eh, esatto E io aspetto che si muova Eh, ragazzotti Avete per caso Nel mio Va bene Ho 11 kill Tacco di ex Io ho 7 Io ho 3 Lo pusho o no? Oh, aspetta Aspetto che esce Quando esce lo prendo da dietro Esce per andare in safe Eh, sì Però credo che ti potrebbe prendere anche lui da dietro Se scende da lì qua No, non scende da lì qua Potete evitare di prendere questi cosi che fanno un casino? Inizio a spostarti un po' Scende per forza da davanti Bene ragazzi, continuo da prendere In Shandale, un euro E' qua dietro, a sinistra Sentiamo nemici, Cristo Leo, cata C'è un gincinieri Error, tutto in cazzo Guarda sopra, guarda sopra adesso Ho parlato la forraggia Salva il clip, ragazzi Grazie a tutti.